Shoah è una galleria aperta che funge da riparo, ma anche da luogo di incontro e di testimonianza. Luca infatti insiste sui segni e sui prodigi che accompagna la parola degli apostoli e sulla speciale cura dei malati cui essi si dedicano. Nel capitolo 5 degli Atti, Xa cô có thấy la cái gì Chiesa không? nascente si mostra come un ospedale da Ở đâu campo Sang? che accoglie le persone più deboli, cioè i malati. La loro sofferenza attira gli apostoli, i quali non possiedono né argento né oro, così dice Pietro allo scorso, ma sono forti nel nome di Gesù. Ai loro occhi, come agli occhi dei cristiani di ogni tempo, i malati sono destinatari privilegiati del lieto annunzio del Regno. Sono fratelli in cui Cristo è presente in modo particolare per lasciarsi cercare e trovare da tutti noi. I malati sono dei privilegiati per la Chiesa, per il cuore sacerdotale, per tutti i fedeli. Non sono da scartare, al contrario, sono da curare, da accudire, sono oggetto della preoccupazione cristiana. Tra gli apostoli emerge Pietro, che ha preminenza nel gruppo apostolico a motivo del primato e della missione ricevuti dal Rizzo. È lui che dà il via alla predicazione del Cherigma nel giorno di Pentecoste e che al Concilio di Gerusalemme svolgerà una Đang tiếp kiến Đức Giáo Hoàng ở công trường Thánh Phêrô. Hôm nay là thứ Tư, ngày 28 tháng 8 năm 2019. Tuy nhiên vì quá đông nên chậm hương thơ không đến gần được. Pietro, pescatore di Galilea, passa, ma lascia che sia un altro a manifestarsi, che sia Cristo vivo e operante. Il testimone, infatti, è colui che manifesta Cristo, sia con le parole, sia con la presenza corporea, che gli permette di Đức Giáo Hoàng ngài đang chào mừng và giải thích cái bài đọc các thánh tông đồ hôm nay. Qui compie le opere di maestro. Guardando a lui con fede, si vede Cristo stesso. Ricolmo dello spirito del suo Signore, Pietro passa e senza che egli faccia nulla, la sua ombra diventa carezza. Carezza risanatrice. Chỗ này thì nhìn thấy được, này nhìn thấy được mà nắng che dù đấy. Giờ chỗ ngồi cảm này anh quay cái dù thì bỏ gấp cái quạt lại. Nóng quá, mấy chốc gấp luôn ở lấy quạt. La sua prossimità fa delle piaghe dei suoi figli, diciamolo un po' in difficile, il luogo teologico della sua tenerezza. Delle piaghe, dei malati, delle malattie, che sono impedimenti per andare avanti nella vita, c'è sempre la presenza di Gesù. Đức Giáo Hoàng nói không hiểu gì hết, ngài nói về lương ý. Lính này đứng an ninh này, đứng như này chết. Quay anh đi. Cầm máy quay đi. Quay Đang quay anh. Xích sau quay anh rồi trời đất ơi. quay anh á hả? Miracoli che facevano gli apostoli non per magia, ma in nome di Gesù, ma non volevano accettarlo e li mettono in prigione, i bastoni. Sono stati liberati miracolosamente, ma
cuore loro era tanto duro che non volevano credere cosa chiedevano. Pietro allora risponde offrendo una chiave della vita cristiana: obbedire a Dio invece che agli uomini. Perché loro, i Sadducei, dicono: voi non dovete andare avanti con queste cose, non dovete guarire. Io obbedisco Dio prima che voi. È la grande risposta cristiana. Questo significa ascoltare Dio senza riserve, senza rinvii, senza calcolo. Aderire a Dio per diventare capaci di alleanza con Lui e con chi incontriamo sul nostro cammino. Giáo hoàng nói cái gì không biết luôn. Chiediamo anche noi allo Spirito Santo la forza di non spaventarci davanti a chi comanda di tangere, ci calunnia e addirittura attenta alla nostra vita. Non spaventarci. Chiediamogli di riposarci interiormente per essere certi della presenza amorevole e consolatrice del Signore al nostro fianco. Grazie. Très Saint-Père, les pèlerins de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière pour votre personne et pour votre ministère de successeur de Pierre. À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin. Puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Il l'accorde aussi à toutes les personnes qui vous sont chères, spécialement aux enfants, aux malades et aux personnes qui sont dans l'épreuve. Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention. Voici le résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer le Saint-Père. Frères et sœurs, en mentionnant le portique de Salomon comme l'un des lieux de rendez-vous des croyants, Saint Luc insiste sur les signes et les prodiges qui accompagnent la parole des apôtres et sur leur attention particulière aux malades. Car à leurs yeux, comme aux yeux des chrétiens de tous les temps, les malades sont des frères en qui le Christ est présent d'une manière spécifique pour se laisser chercher et trouver par nous. Parmi les apôtres émerge la personne de Pierre qui, au nom de la mission reçue du ressuscité, exerce une primauté. Đức Giáo hoàng chào mừng xong rồi. Bây giờ tới Đức Hồng Y đang còn nói chuyện. Ngài nói về những cái chương trình ngày hôm nay và giải thích một số cái vấn đề thay của Đức Giáo hoàng. Tôi Trần Ưng Thơ chào các bạn nhé, quay một chút xíu cái clip như vậy thôi. Gửi lời chào các bạn từ Jerusalem, xin lỗi, từ Vatican đến Thánh Phêrô. Car toute sa personne et même son nom irradie la vie du ressuscité. Les malades sont guéris et le monde rend gloire au